porca miseria grande nino cazzo che mi faccio qualcosa viva al volo ho fatto da me un piacere quando volete un altro piacere vittorio a destra occhio non so che poi ho gli interessi a prescia ma aspetta se anche le... no no stai sul set stavo dicendo... vai a verso ci va chiama chiama l'ho visto ieri se no passate l'ho visto ieri ma prendi guardami no no grazie grazie